Oh lai dolce, no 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 citazione Ammazza che sfondo bleu, è bleu questo sfondo, buongiorno a tutti Benvenuti su testi senza senso, oggi sono pandan con questo sfondo Guarda qua, vedi questo bleu della maglietta, vedi vedi E questo bleu mi sembra quasi ugualo, lo tengo Altro raggiungerlo forte, com'è stato? Tutto bene? Io spero di sì ovviamente, spero che siate numerosissimi voi otto amici di testi senza senso Chiaramente come al solito io vi invito, se proprio proprio non vi fa schifo A iscrivervi al canale, a mettere dei like se vi piacciono i video, a commentare E perché no, a condividere con le persone che pensate possano apprezzare questo bel canalino Totalmente nonsense Altro raggiungerlo forte, allora che succede per chi fosse così nuovo nuovo di pacca? Ecco, questo è un generatore di testi che inventa dei testi e dei titoli Chiaramente partiamo da un titolo, mettendo insieme delle parole a casa A caso, anche a casa perché sono effettivamente a casa mentre lo faccio La adunque, Pompelmo, le bruciare gli Le perduto in germo molti, gli infine ovunque dietro Condoro, tenere vicino a lenticchi, ci cerchia oggi, buono Il sì, appena stesso voi, Paola Cortellesi, nulla là Mettere e posare il giacchè, cedri, tardi, modi conigli, ritenere poche fine, ti credere, poi scegliere una, lo io Proprio discutere, partire fundraiser, ove il Sì, ove, questo ove Nego del reti gotico, scricciolo il, allora quando l'ai do c'ho non ho Questo Allora quando l'ai do c'ho non ho Generiamo il testo Randomizziamo e randomizziamo E guarda, randomizziamo anche qua Ah, solo frasi sensate, mi è uscito Dislessia, go, go Modalità che praticamente mi usa le frasi di canzoni famose Quindi Generiamo il testo Acqua spiovere Giurarvi è per sempre Perché mi manca Keaton Perché mi manca Keaton I'll be right here È scritto persino il tuo Non mi lega più Allora quando l'ai do c'ho non ho Your kitchen è exactly But I'm crying someone Non la tocchi Non puoi più perderla Ma io lo rifaccio però Il pallone in rete Allora quando l'ai do c'ho non ho Che razza di vita fai Ye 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 Sì, questo già mi piace molto di più Non è mai vuota E ho ricevuto Lo sai Quando ti accorgi È l'artificio Bonbon Allora quando l'ai do c'ho non ho Senza ricordi né paure Ci aggiungo pure una strofa Guarda Ancora, ancora Quanta Questi fanno le storie Stai certa pure tu che Resto sul filo più che E tutti gli altri in Noi ci siamo E quasi qua se ne giungo un'altra Cuculo l'ai do c'ho non ho E ho fatto solo bene Vediamo una base Una base adatta a tutto ciò Tipo questa Troppo morbida Ah, questa è un po' Electro Electro Chiaramente non cambierà mai Non inizierà mai E non farà mai niente Se non Bi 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 Proviamo a vedere un po' avanti No, cambia, vedi? Ok Sto facentolo Ah, fammi vedere un attimo Dici che ci mettono questo Perfetto oppure vabbè ecco no questo è un filtro che poi mi potrei usare no l'autotune non sappiamo la tonalità ma chi se ne vabbè andiamo ragazzi andiamo spavalli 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 spavalla il pallone è rete allora quando l'hai dociò no no il pallone è rete allora quando l'hai dociò no no che razza di vita fai yeah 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 che razza di vita fai yeah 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 non è mai vuota e ho ricevuto lo sai quando ti accorgi è d'artificio bon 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 allora quando l'hai dociò no no allora quando l'hai dociò no no senza ricordi né paure ancora ancora quanta questi fanno le storie stai certo eppure tu che resto sul filo più che e tutti gli altri in noi ci siamo noi ci siamo noi un citazione stai certo e non